nella Queen University di Belfast, Sinn Féin ha guadagnato è riuscito a ottenere centinaia di firme per indire un referendum per unificare l'Irlanda, per rendere l'Irlanda un paese unito e indipendente. Nonostante sia stato sconfitto per 21 voti, non siamo mai stati più felici di vedere un tale appetito per il cambiamento, una tale volontà di cambiamento. All'interno dell'università di tutte le 32 contee in Irlanda continuiamo ad avere questi dibattiti, stiamo continuando ad avere questi dibattiti e continueremo a farlo sia a livello dell'università che a livello del partito. Grazie alla delegazione internazionale. Volevo invitare al tavolo la ragazza curda e il suo traduttore. Dopo l'intervento della delegazione curda procederemo con le domande che sono arrivate dal pubblico. Lokusuraminmenlerin ez membeborinin ez mecburum közbe Türkiye bipeyim ez jüve bibejin kuçuma ez mecburum be Türkiye bipeyim anherse dervasi keyva kovidum spas jüve inşallah. Vi ringrazio tantissimo di essere qui, sono molto felice. Tra un po' il mio intervento lo farò in turco, non in curdo. Vi dirò il motivo anche perché dovrò parlare in turco. Öncelikle ana dilde eğitimimizin olmadığına değinmek istiyorum. Çünkü bu sorunların olduğu en önemli nokta. Bir Kürt çocuğu okula gittiği ilk gün Türkçe konuşan bir öğretmenle karşılaşıyor. Neye uğradığını şaşırıyor. Bu durum o çocukta direkt ilk gün travmaya yol açıyor. Allora, prima di tutto vorrei dire che noi come curdi non abbiamo l'istruzione nella lingua madre, quindi un bimbo curdo quando va alla scuola media, come si dice, la elementare, la prima cosa che gli diciamo subisce, come si dice? È che trova un insegnante che parla turco, ma il bimbo non parla turco, invece curdo. Bunun gerçekten ne kadar zor bir durum olduğunu İtalya'ya geldiğim ilk günler çok daha iyi anladım. Etrafımdaki insanlar konuşuyordu ve ben hiçbir şey anlamıyordum. Sanki orada yoktum, aman Allah'ım dedim. Ben 22 yaşındayken bana bu kadar zor geliyorsa kim bilir o minik çocuklar neler hissediyor. Quindi voglio dare un esempio proprio rispetto alla mia presenza qui in Italia. Io ho 22 anni e sono venuto in Italia, quindi a un certo punto mi trovo in un paese non conoscendo la lingua, praticamente ti senti sola, cioè ti vedi sola, ti vedi straniera e quindi sto pensando ai bimbi che vanno alle scuole e trovano un'altra lingua, insomma, in un altro sistema. Bu durum eğitim hayatınız boyunca devam eder. Daha ilkokullarda sizi sindirme politikaları başlar. Daha birkaç yıl öncesine kadar okutulan andımızda Türk'üm, doğruyum, varlığım Türk varlığına armağan olsun da açıkça belirtildiği gibi Kürdistan'da kültürel soykırımın temeli olan Türkçeyi öğrenmek zorunda bırakılırsınız. Kendi istedikleri şeyi yazan ders kitaplarındaki şeyleri öğrenirsiniz. Sizi kendi milletinize, yurdunuza, dilinize, kültürünüze yabancı hale getirmek için ellerinden geleni yaparlar. Onların istediği şekilde düşünmenizi sağlarlar. Allora, praticamente
la realtà del Kurdistan, l'istituzione diciamo dello Stato turco, insomma, che ha rovinato la nostra esistenza, quindi con questo sistema nelle scuole praticamente attraverso, non so, questa parola è una parola molto dura per i curdi, il giuramento praticamente nelle scuole turche i bimbi cominciano a leggere questo giuramento dicendo sono un turco, la mia presenza dedico al turco, praticamente un giuramento che viene insegnato ai bimbi nelle scuole e quindi attraverso questa cosa c'è l'obbligatorio di imparare il turco nelle scuole, volendo si impara il turco. Quindi con questo sistema la nostra cultura viene assimilata. I libri che vengono dati nelle scuole, maggior parte dei libri che negano la realtà del popolo curdo parlano soltanto dell'esistenza diciamo l'ideologia dello Stato turco. Türkçe konuşmaya devam edersiniz. Aksi takdirde hayatınızı rahat bir şekilde sürdüremezsiniz. Sadece eğitim hayatınızda değil, her alanında problem olur. Örneğin doktora gidiyorsunuz. Doktor Kürtçe bilmiyordur. Ona neyinizin olduğunu tam olarak anlatamazsınız. Bu yüzden yanlış tedaviler uygulanabiliyor. Doğru bir tedavi alamıyorsunuz. Quindi dovete parlare in turco, non parlando in turco nelle città anche kurde, subite veramente problemi molto gravi. Per esempio, un esempio, andando in ospedale, non parlando la lingua turca, quindi non riesci a spiegare il problema che hai, il problema della salute. Tante volte vengono fatte, come si dice, le analisi false e quindi sì. Farkında değilsiniz ama kendi ana dilinizi unutmaya başlarsınız. Dilinizin zenginlikleri kaybolmaya başlar. Bir gün bakmışsınız ki Türkçeyi kendi ana dilinizden daha iyi konuşuyorsunuz. Gerçekten şu an ben konuşmamı Kürtçe yapmak isterdim ama üzülerek söylüyorum ki Türkçem ne yazık ki Kürtçemden, kendi ana dilimden daha iyi bir durumda ve Türkçe konuşurken kendimi daha rahat hissediyorum. Bunun için gerçekten üzgünüm. Praticamente dopo un po' ti rendi conto che hai dimenticato la propria lingua madre e stai parlando il turco. Voglio parlare di me che io adesso parlo meglio il turco che la mia lingua curda e questo mi dispiace moltissimo. Ana dilde eğitim için her yıl Kürt öğrencileri bir haftalık okul boykotu yaparlar. Bu sayede en temel hakkımız olan ana dilde eğitime dikkat çekilir. Allora, ogni anno i studenti curdi boicottano le scuole turche per chiedere il diritto di proprio la lingua madre, l'istruzione di lingua madre. Kürt öğrenciler
verdikleri okullarda her zaman bir baskı vardır. Türkiye'nin her yerinde faşist saldırılara uğrar Kürt öğrencileri. Zaman zaman haberlerden duyarız. İşte şu üniversitede karşıt görüşlü öğrenciler birbirine girdi. Bir bakarsınız ki yine Kürt öğrencilerine saldırılmıştır. Gözaltına alınmalar, yaralanmalar, ölümler olmuştur. Haberlerin yeri ve zamanı değişir ama mağdur olan her zaman Kürt öğrencileri olur. Nelle scuole, varie scuole, molte volte ci sono i scontri, quindi la media dice che tra i giovani della sinistra e della destra, però alla fine non è questo. I nazionalisti, i fascisti attaccano i curdi nelle scuole dovunque, quindi alla fine vengono presi sempre i curdi dalla parte della polizia, tante volte ci sono i feriti, morti, e quindi alla fine, come si dice, paga lo studente kurdo, diciamo. Şimdi kendi üniversitem olan Dicle Üniversitesi'nden bahsetmek istiyorum. Bizler polis gözetiminde okul okuyoruz. Otobüsten ilk indiğinizde gördüğünüz şey onların panzerleri oluyor. Öğrenciye haddini bil, ben buradayım mesajını veriyor. Tek tek her öğrenci izleniyor. Allora voglio parlare dell'università mia, Dicle, l'università Dicle. Praticamente l'università nostra, cioè noi andando all'università, scendendo dall'autobus, la prima cosa che vediamo è la polizia con una carri armati che aspettano lì. E l'obiettivo di farti vedere che loro sono presenti lì e che tu devi fare sempre attenzione. Laboratuvar eksiğimiz varken polisler için özel odalar ayrılmış durumda. Herhangi bir etkinlikte gözaltına alınabilirsiniz. Herhangi bir yürüyüş, basın açıklaması, Kürtçe şarkı söyleme, halay çekme gibi durumlarda gözaltına alınabilirsiniz. Nelle università ci sono varie stanze per proprio i poliziotti, invece che noi abbiamo mancanza dei lavoratori e varie cose nelle scuole, e quindi attraverso questo sistema praticamente controllano gli studenti e diciamo che protestano o fanno meeting, varie attività, diciamo, riguardando l'università e la politica quotidiana. Arkadaşlarınızı ajanlaştırıp sizin neler yaptığınızı öğrenmek istiyorlar ve yaşanan bu olaylarda can güvenliğiniz yoktur. Hizbut Kontra denen kişilerle öğrencilere saldırıyorlar. Ellerinde satır, bıçak ve sopalarla bunu yapıyorlar. Geçen yıl yaşanan olaylarda birçok arkadaşımız yaralandı, birçoğu tutuklandı. Bazısı dağa çıktı bu olayların ardından. Bunları size göstermek istiyordum ama galiba imkanımız yok. Praticamente nelle scuole hanno anche il sistema di creare le spie, attraverso loro cercano di minimizzare il lavoro dei studenti contro lo Stato, diciamo. E poi nelle scuole hanno creato un gruppo, in italiano forse si chiama paramilitare, che sono più religiosi, fascisti, e quindi attraverso loro cercano di portare la paura nelle università. Derslerde de aynı şekilde birçok problem yaşıyoruz. Yurtsever arkadaşlarımız sırf bir puan yüzünden sınıfta bırakılırken devlete yakın diğer öğrenciler sınıf atlıyor. Aynı şekilde yurtsever hocalarımız okuldan atılıyor. Doçent iken profesör olacak. Bunu engellemeye, geciktirmeye yönelik durumlar bile yaşanabiliyor. Allora, nella formazione
nella formazione abbiamo sempre i problemi. Per esempio, tantissimi studenti patriottici con un punto non riescono a superare diciamo la classe o io non ho studiato quindi non lo so l'esame, però tantissimi studenti che sono vicino allo Stato ma anche con tantissimi punti mancati superano l'esame e quindi questo vale anche per gli insegnanti diciamo socialisti, insomma patriottici che devono essere docenti, insomma invece di andare avanti più con il livello dello studio loro purtroppo li bloccano nelle scuole. Geçen yıl bir dersimizde kız ve erkek öğrencileri ayırdılar. Bunu 3 arkadaşımız, biz erkek arkadaşlarımızla bu dersi görmek istemiyoruz demiş. Onların talebi üzerine böyle bir şey yaptılar. Erkek öğrencilere erkek öğretmen, kızlara da kız öğretmen verecek kadar ileri gittiler. Kızlar ve erkekler beraber o dersi alamazmış. Allora, l'anno scorso nell'università hanno fatto una cosa che è terribile. Praticamente hanno deciso che le ragazze e i ragazzi non possono essere nella stessa classe, quindi rispetto a questa decisione hanno detto che alcuni studenti hanno preso questa decisione e quindi hanno fatto per i ragazzi un insegnante maschio e per le ragazze la donna. Daha sonra imza toplandı ve bu olaya son vermek zorunda kaldılar. Quindi abbiamo raccolto tantissime firme per bloccare questo sistema, alla fine siamo riusciti a bloccare. Gündemi takip etmek için arkadaşlarımız gazete standı açıyorlar 2 yıldır ama bu durumu da sürekli engellemeye çalışıyorlar. Bazen okul baskısı, bazen polis baskısı oluyor. Şimdi de okulun açılmasından 2 ay geçmişken hala stadı açamadıklarını söylüyorlar arkadaşlar. Allora, per seguire diciamo, la situazione quotidiana, tantissime volte i studenti attraverso i banchi informano, danno l'informazione e quindi tante volte da parte dell'università, anche da parte dei poliziotti che sono nell'università intorno, bloccano questo lavoro. Üniversitelere girişlerde güvenlik sistemi var. Bu sayede sizin nerede olduğunuzu biliyorlar. Üniversitede değil sanki cezaevindesiniz. Sürekli sizi izleyen ve en küçük bir olayda tutuklayabilecek, en kötüsü katil olan polislerle iç içe yaşıyoruz. Allora, all'ingresso dell'università c'è il punto della sicurezza, cioè ti controllano sempre, praticamente entrando in università loro lo sanno tu dove stai, sei venuto o non sei venuto, praticamente ti osservano ogni ora e quindi quando succede una piccola cosa l'obiettivo, cioè l'indirizzo già è pronto, vengono a prenderti, lo sanno chi sei, quindi. Yurtlara gelince yurtları birbirinden uzaklaştırdılar. Bu sayede öğrencileri kontrol edebileceklerini ve birlik oluşturmalarını engelleyebileceklerini düşündüler. Herhangi bir yürüyüşte polisler ve yurt görevlileri bile sizin bir araya gelmenizi engelliyor, engelliyor. Allora hanno cercato di
praticamente hanno diviso le aule, il motivo era questo, che i studenti della destra e della sinistra, io dico della destra e della sinistra perché c'è un altro modo per dire, non so com'è, che non ci saranno che non ci saranno i problemi tra di loro. Con questo hanno anche cercato, il motivo era di questo sistema di dividere le aule. Alla fine abbiamo scoperto che volevano mettere da una parte le ragazze e una parte i ragazzi. Yurdun internetini kullanınca internetten dilediğiniz herhangi bir şey, örneğin bir Kürtçe şarkı olsun, bunu öğrenebiliyorlar. Çünkü onların verdiği şifreyle internete giriyorsunuz. Bu yüzden sizi tespit ediyorlar. Allora, in università c'è il sistema dell'internet, quindi il codice per entrare, diciamo, all'internet viene dato da parte dell'università. Praticamente una volta che sei su internet e stai digitando o ascoltando una canzone in curdo o leggendo qualcosa rispetto ai curdi o all'opposizione, e quindi subito riescono a capire chi sta ascoltando questa musica o sta leggendo queste cose, diciamo, contro lo Stato. Yurtta yaşanan herhangi bir taciz, tecavüz ve bir intihar gibi olayların üstü örtülüyor. İnsanların bu durumları öğrenip protesto etmesini engellemek istiyorlar. Allora, nelle scuole purtroppo quando ci stanno i problemi, un stupro o come si dice, una uccisione e varie cose, quindi la direzione dell'università sempre cerca di coprire questi problemi, non vuole che da fuori viene scoperto. Şunu da söylemek istiyorum. Tıp fakültesi, diş hekimliği fakültesi öğrencileri hastaneye gelemeyen kırsal kesimlerdeki halkımıza sağlık hizmeti götürmek için köyleri ziyaretler yaparlar. Allora, noi abbiamo un comitato dei studenti, un comitato della salute pubblica, quindi questo comitato va nei villaggi dove tantissimi contadini che non riescono ad andare in ospedale, che loro vanno lì proprio tipo la facoltà scienze e vari studenti vanno proprio loro nei villaggi a fare questo lavoro. Tansiyon ölçme, şeker ölçme, diş bakımı gibi hizmetler yürütülür. İşte bunu yapan bazı arkadaşlarımız KCK adı altında yapılan operasyonlarda tutuklandılar. Yaklaşık 6 ay kadar içeride kaldılar. Devlet bunu KCK'nin sağlık yapılanması şeklinde yorumladı. Bu 13 arkadaşımızı saçma sapan nedenlerle tutukladılar. Bunlardan birkaçının konuşmalarından söylemek istiyorum. Bu şekilde neden tutuklandıklarını öğreneceğiz. Allora, questo comitato andando nei villaggi facendo questo lavoro sanitario, dopo 6 mesi praticamente lo Stato turco ha arrestato 13 ragazzi di questo comitato dicendo che appartenete al KCK, sarebbe una versione del PKK. Voi siete un'organizzazione appartenendo a KCK, quindi hanno arrestato 13 ragazzi. Mehmet Budak Hacettepe Üniversitesi rektörü şunu söylemiş, Türk kızlarıyla arkadaş olup onlarla ilişki kurup örgüte eleman kazandırıyorlar. Bu yüzden köylere bu geziler düzenleniyor. Quindi voglio dare alcuni esempi di questi ragazzi che sono stati arrestati. Praticamente il rettore dell'università Hacettepe dicendo che
alcuni ragazzi stanno cercando di fare l'amicizia con le ragazze turche per poterli portare in montagna o per poterli avvicinare la questione kurda. Bir diğeri, okulumun bitmesine 15 gün kala tutuklandım. Bütünleme sınavlarında başımda 5 polis bekledi. Hastaneye gidişim gecikecek diye sınavımı yarıda kestiler. Un altro studente che era stato arrestato, praticamente erano 15 giorni gli mancavano per poter laurearsi, l'hanno arrestato e quindi non ha potuto fare l'esame, non ha potuto fare l'esame. Mustafa Karabulut, mezun olmama 20 gün kalmıştı. Evim arandı. Bulunan defter ve flash bana ait değildi. Halk sağlığından bahsetmek terör olarak sayılmış. Şuna değinmek istiyorum. Halk sağlığı okulda gördüğümüz bir dersin adıdır. Komitede sınavlarımızın adıdır. Ama sırf bu iki sözcüğü komite ve halk sağlığını kullanan arkadaşlarımıza bunlar terör örgütünden bahsediyorlar diye düşünüldü ve bu iki sözcük delil sayıldı mahkemede. Allora, l'ultimo che si chiama Mustafa Karabulut, praticamente l'hanno perseguito da casa, hanno trovato alcuni libri e varie cose, l'hanno accusato per due parole, proprio la sanità pubblica, dicendo questo è il terrorismo e questo un comitato terroristico che si sta organizzando rispetto al PKK. Bu nedenlerden dolayı tutuklandılar, 6 aya kadar cezaevinde kaldılar ama hiçbir suçlarının olmadığı anlaşılınca zaten tamamen keyfi olarak tutuklanmışlardı. 5 Aralık 2012'de serbest kaldılar. Quindi per questi motivi sono stati arrestati questi ragazzi dopo 6 mesi, praticamente non hanno trovato niente altro e quindi dopo 6 mesi i ragazzi sono stati lasciati senza diciamo un'accusa veramente precisa. Bunlar neden önemli? Çünkü tutuklu öğrencilerin tahsil hayatları alt üst oldu. Örneğin Hacettepe'de okuyan ve şu an 6. sınıf öğrencisi olan Mustafa Karabulut internlüğünü tamamlayamadığı için mezun olamadı. Gazi Üniversitesi Fakültesi öğrencisi ana bilim stajı yapamadıkları için mezun olamadı. Ve 4. sınıftaki diğer bir arkadaş gitmesi gereken staja gidemedi. Tutuklu olan birçok öğrenci sınavlarına jandarma eşliğinde ring araçlar ile götürüldü. E tanti di questi studenti alla fine non hanno potuto superare gli esami per i motivi che abbiamo detto prima fa. Quelli che sono stati lasciati erano quelli che non hanno potuto anche superare gli esami e quelli che ancora erano dentro con l'accompagnamento dei militari sono andati a fare l'esame. Anlatacak çok şey var aslında. Türkiye gerçekten yaşanılmayacak bir hale geldi. Sadece öğrenciler için değil, çocuklar, yaşlılar, kadınlar, tüm oradaki insanlar için o kadar çok yanlış var ki hemen her gün kötü olaylar yaşanabiliyor. Daha bir ay öncesine kadar Kobani'deki direnişe destek vermek için yapılan destek eylemlerinde birçok yerde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Gerçekten şaka gibi bu haberi duyunca çok şaşırdım. Birçok kişi tutuklandı, öldürüldü. Praticamente ci sono tante cose da raccontare. Ormai la Turchia è diventata un paese dove uno non può vivere tranquillamente, non soltanto per gli studenti, ma per i bambini, per le donne, per gli anziani, per tutti noi.
praticamente un mese fa ci sono state le manifestazioni a favore di Kobani, nella città curda. Quindi con queste manifestazioni sono stati in varie città hanno dichiarato il fuoco, sono stati uccisi tantissime persone, arrestati tantissime persone. Türkiye'de can güvenliğiniz gerçekten yoktur ve yaşanan bu olaylarda işin garip tarafı mahkemelere, yargıya, yasalara bile güvenemiyorsunuz. Örneğin tecavüze uğrayan bir kız kendi isteğiyle yapmıştır diye mahkemeden saçma sapan bir karar çıkabiliyor. E quindi noi come curdi ormai non abbiamo più la fiducia alla Costituzione turca o ai tribunali turche e praticamente tante volte nelle città kurde le persone vengono prese e quindi attraverso diciamo varie accuse già state scritte, preparate e queste persone vengono accusate e messi nel carcere. Kısacası hükümet kendi gibi düşünmeyen tüm muhalif grupları yok etmek istiyor. Sadece Kürtleri değil, Aleviler, Ermeniler, daha birçok halkı Türkleştirmeye, Türkleştirmeye çalışıyor. Türkiye'de bir eşcinsel kendi kimliğini söyleyemiyor çünkü korkuyor, tepki alacağını biliyor. Üzülerek söylüyorum ki farklı hiçbir kimliğe yer yoktur Türkiye'de. Allora, per finire, praticamente in Turchia non soltanto il popolo curdo, l'esistenza del popolo curdo, da parte dello Stato turco vengono negati sia i curdi, varie etnie, religioni, per esempio gli armeni, gli aleviti, uomini sessuali e varie etnie culture che vivono in Turchia purtroppo vengono negate. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Kobani'de 2 aya yakın devam eden mücadelemize olan inancımla ve tüm kalbimle inanıyorum ki Kürtler amacına ulaşacak, bizleri işkence ederek, tutuklayarak, öldürerek yıldıramayacaklar. Bizi berhodena gele kurdan. Allora, ultimo. Voglio dire, io con l'emozione, con la resistenza di Kobani, voglio dire che lo Stato turco non riuscirà a bloccarci, a bloccare il cammino nostro verso una libertà, verso una vita migliore o verso la libertà. Viva la resistenza del popolo curdo. Volevo dire due minuti, se possibile. Prima di tutto voglio scusarmi perché era una cosa improvvisoria, non sapevo che lei veniva qui, quindi io non sono un traduttore proprio. Mi dispiace se per la traduzione se ci sono stati. Allora voglio parlare 2 minuti su Kobani, la città kurda in Siria, perché è una cosa veramente molto importante, una cosa che non riguarda soltanto il popolo curdo, ma riguarda a tutta l'umanità. Allora, la città Kobani, sicuramente tanti lo sapete, gli attacchi di ISIS, Islamic State, che oggi è compiuto 2 mesi, 60° giorno, stanno attaccando a questa città kurda. Allora,
adesso nel confine tra la Turchia e Siria, queste città Kobani, ci sono tantissimi giovani e le organizzazioni che dal mondo che vanno a fare la guardia proprio sul confine per non far passare i militanti dell'ISIS dalla Turchia a Kobani. Poi varie cose, praticamente visto che qui stiamo parlando insomma l'Irlanda, Catalogna e palestinese e vari popoli, i problemi da questi paesi. Ultimamente ho letto che tantissimi giovani sono andati proprio a vedere questa realtà che sta succedendo a Kobani. A Kobani adesso stanno combattendo, le ragazze e i ragazzi sono la maggior parte studenti, la maggior parte ha lasciato lo studio che ormai in Siria non c'è. Da parte del Nord Kurdistan tantissimi studenti sono andati lì a combattere, lasciando proprio gli studi, perché hanno detto questa è la dignità, l'identità dell'umanità dobbiamo salvare. Dall'Europa anche sono andati studenti di varie etnie. Quindi voglio dire soltanto una cosa, perché noi siamo un popolo di più di 40 milioni, stiamo lottando proprio per la propria identità. L'ISIS in un comunicato stampa stava dicendo questa cosa: noi attacchiamo i curdi perché i curdi nel futuro saranno gli alleati dei occidentali. È vero, però non ai stati, non saremo gli alleati dei stati ma dei popoli. Hanno detto una cosa vera. Stanno attaccando i curdi perché i curdi stanno cercando un nuovo modello, il democratico con federalismo, la modernità democratica. Stiamo portando un nuovo sistema nel Medio Oriente che può essere un sistema di pace, di poter convivere. Quindi hanno paura di questo sistema. E chi ha paura? La Saudi Arabia, Qatar, la Turchia, attraverso con gli aiuti di questi paesi stanno attaccando la città Kobani. I curdi sono riusciti a salvare 75% della città, però adesso da un'altra parte l'Al-Qaeda insieme a ISIS sta cercando di attaccare un'altra città kurda che si chiama Afrin. Io vi dico per favore, noi abbiamo gli stessi problemi come Palestina, come Catalogna, come Corsica, come altri paesi. Noi un popolo che stiamo diventando, stiamo creando la cultura internazionalismo, la cultura del socialismo, la cultura dell'uguaglianza. Quindi vi chiedo per favore, date una voce a Kobani, a queste città kurde, seguite, raccontate, perché i curdi adesso hanno bisogno dell'internazionalismo, la vera solidarietà della rivoluzione. Vi ringrazio tantissimo.